Grazie davvero di questo momento così emozionante al pianoforte Francesca Leonardi, grazie e grazie a Francesca Verno, grandissima violinista, grazie davvero. È stata un'emozione difficile da trasformare in parole. Tra l'altro voi siete arrivati dalla Thailandia questa mattina, fate concerti in tutto il mondo e ne avrete uno anche domani qua a Roma, vero? Esattamente, questo è un concerto molto speciale per il giorno della memoria all'Auditorium Nazionale di Santa Cecilia, che è il Parco della Musica, e suoneremo in una serata dedicata alle musiche scritte nei lager, quindi da alcuni internati, e ci sarà anche la presenza della grande cantante Ute Lemper, del violinista Roby Lakatos. Questo è veramente un evento importante che sarà anche ripreso in diretta da Rai 5 alle 9 di domani sera, quindi che tutti potranno seguire da casa. Bene, io ti vorrei chiedere, tu hai detto nel tuo monologo che più di 40 dei tuoi parenti sono proprio morti in questa guerra, nei campi di concentramento, abbiamo visto scorrere i nomi alle nostre spalle mentre tu suonavi questo pezzo straordinario. E noi abbiamo voluto proprio avere te, sei giovanissima, hai 25 anni, proprio perché è il nostro modo di rappresentare la memoria con il futuro, per non dimenticare, attraverso i giovani. Ma mi dici che cos'è per te questa giornata? Tu hai suonato un pezzo adesso bellissimo, che è quello proprio che accompagnava, no? Gli ebrei verso le camere a gas, verso la morte, l'hai suonato anche con un violino particolare. In questo caso, oggi, questo era il tema di Schindler's List, quindi dalla colonna sonora di un film che ritrae in modo meraviglioso quanto è successo, Sì. e che però insomma non è uno dei pezzi trattati. Oggi ho suonato questo al mio violino, un violino del 1697 di Francesco Ruggeri, strumento straordinario, ma effettivamente ho avuto l'emozione enorme di suonare i violini della speranza, questa raccolta messa insieme da un chitarrista israeliano, Amnon Feinstein, in occasione l'anno scorso proprio di concerto della memoria sempre qui a Roma, e questi erano violini effettivamente ritrovati sia nei campi che a casa dei familiari, insomma, di vittime, quindi violini tutti con una storia e che spesso erano proprio usati nelle orchestrine di interno. Senti, ma tua madre, la tua famiglia, come te l'ha raccontata questa tragedia? Diciamo che ho vi ha cominciato... toccato peraltro così da vicino molto più che ragazzi. Certo. È stata molto dura per me, infatti nella poesia di mio padre si sente proprio questa sofferenza che io provavo da piccola, perché ho cominciato a imparare della Shoah, di uno sterminio rivolto verso persone come me, quindi di cui avrei fatto parte, durante lo studio a scuola del periodo storico, sicuramente alle elementari, e perché mio padre stava ricercando questo periodo storico per il suo libro Il Dottor Marx, che tra l'altro tratta anche della storia della mia famiglia. E quindi insomma in casa si parlava molto di questo, io cominciai a fare domande e ebbi poi la spiegazione da parte anche di mia madre che effettivamente mia nonna era scappata insieme al mio bisnonno e che fu una delle poche a sopravvivere della famiglia. E questo è sempre stato un peso che fa parte di me, che anche a distanza di qualche generazione ormai penso che non possa mai lasciare chi ha questa. Tu hai detto una cosa incredibile, tu hai detto se io fossi nata 65 anni prima probabilmente farei parte di quella lista. Assolutamente, questo è sicuramente un peso, ma penso che la memoria sia un peso non solo per gli ebrei ma proprio per tutti, perché racconta di quello di cui sono capaci gli esseri umani se messi in certe situazioni, quindi a prescindere. Per questo noi vogliamo in qualche maniera celebrare questo giorno affinché non si dimentichi. A questo proposito io ti voglio presentare una bravissima attrice che è Carolina Crescentini, raggiungiti ti prego, che ha interpretato per Rai 1, Carolina, ha interpretato per Rai 1 una bellissima storia d'amore proprio vissuta durante un periodo
della Shoah e che ha assistito come me a questa esibizione. Veramente bravo, grazie. Avevi l'occhio lucido e i brividi. Sì, beh, come si fa a non averlo? Sì. Un po' penso durante la lavorazione del film noi ascoltavamo sempre questo pezzo e un giorno c'era l'attrice che interpretava una dottoressa nazista, si è messa a canticchiare questo pezzo e non sapevo che anche lei stesse ascoltando quello per prepararsi, quindi è stato il nostro tema per tutta la lavorazione. Tra l'altro Carolina, martedì scorso tu eri a Milano al Binario 21 per presentare questo film e lì c'eravamo anche noi. Io ringrazio intanto Francesca, grazie davvero di cuore per tutto quello che fate e noi vediamo la presentazione al Binario 21, la presentazione del film di Ravenna. In fretta, a calci, pugni e bastonate, ci caricarono sui vagoni il bestiame. Mi stringevo a lui, che era distrutto, pallido, gli occhi cerchiati di rosso di chi non dorme da giorni. Qui vennero caricati su questi vagoni, che sono ancora quelli originali, centinaia di ebrei, non soltanto, anche molti prigionieri politici. Questo luogo è rimasto sconosciuto per tanti anni. Il memoriale è nato nel 2007, è stato per molto tempo semplicemente un deposito postale. E sentite questo rumore, il rumore è quello dei treni che sentivano anche i deportati quando nella penombra, al freddo, sentivano questo rumore. Ecco, si chiama memoriale proprio per questo, perché riproduce quella sensazione, quelle oppressioni, mancano gli aggrappi dei cani, mancano gli ordini, mancano le spinte, manca questo. L'une de ces rescapées, Francine, de son prénom, 81 ans aujourd'hui, elle n'a pas été arrêtée en tant que juive, elle a été arrêtée enfant alors qu'elle tentait de franchir la frontière en direction de la zone libre, la France non occupée. Elle raconte son retour des camps de la mort, je vous propose de l'écouter. J'ai entendu des gens qui disaient « Ah, une enfant !» Évidemment, on n'avait pas vu beaucoup d'enfants revenir. Et il y a une dame de la Croix-Rouge dans son uniforme bleu pétrole qui s'est approchée de moi et qui m'a tendu une boule. Elle me dit « Tiens, c'est pour toi. Qu'est-ce que c'est ?» C'est une orange. 3 ans de camp et 2 ans de persécution avant, moi je ne savais pas ce que c'était qu'une orange. Mais c'est une orange, elle est pour toi, tu la prends. Merci madame, mais il faut la manger. Comment ça se mange? Eh bien, tu vas l'éplucher, tu jetteras les épluchures et tu mangeras le fruit qui est à l'intérieur. Merci madame, je vais faire comme vous dites, mais les épluchures, je ne vais pas les jeter. Parce que c'est bien le diable s'il n'y a pas un de mes camarades qui sera content de les manger. Témoignage de Francine, merci Adrien Gindre, vous êtes sur place pour BFM TV. On suivra dans quelques minutes l'intervention du chef de l'État qui doit prendre la parole. On se souvient en France, on se souvient en Pologne également. En Pologne où ont lieu des cérémonies internationales cet après-midi en présence d'une vingtaine de chefs de l'État. Et puis des cérémonies qui ont déjà commencé ce matin avec des rescapés qui sont venus déposer des gerbes sur le camp d'Auschwitz vers le mur de la mort. Une vingtaine de chefs d'État seront sur place cet après-midi. Ce sera à vivre sur BFM TV. Également dans l'actualité ce matin, ce qui s'est passé hier en Espagne. On l'a appris tard hier soir. 8 Français figurent parmi... Venezia perché sì, ha dato così, ha aderito amichevolmente alla proposta di Roberto Benigni di dare una consulenza storica su alcune scene, quindi eccoli là, insomma, è passato qualche anno. Qualche anno, sì, certo. Sì, sì. Giorgio, hai visto che bella questa foto? Era proprio appunto diceva Mario sul set della Vita è Bella. Insomma, riprendiamo in onda, vediamo il presidente Hollande che depone una corona di fiori al memoriale della Shoah, dove si ricorda anche la collaborazione di molti fascisti francesi nelle deportazioni, una ferita aperta che non bisogna dimenticare.
storia della vita lascia bella. sentire, no? In Francia adesso. De fer, comme aurait dit Stravinsky, 86 ans quand même, il avait plus vieux, le Camille, enfin quand même, il était moins âgé que le violon de Stradivarius, superbe qu'on va entendre maintenant, prêté par LVMH et qui va nous donner sous les doigts de Teddy Papavrami le rondo capriccioso qui se décompose en deux parties. La première partie qui est un peu langoureuse, un peu mélancolique, et la deuxième qui est pleine de vivacité. C'est un rondo qui saute, qui sautille, qui est éblouissant, qui est virtuose, et il y a du chic, du chien, de l'allure. Et pour interpréter ce rondo capriccioso, on retrouve donc l'un des plus brillants violonistes de sa génération, Teddy Papavrami, et l'Orchestre National de Lille, dirigé par Maxime Pascal. Bello sto violino. Non è Stradivarius. Ah, non Stradivarius? No, io so come suona. Ah, il suono del violino Stradivarius. Prestato.